Pavesi presenta I cavalieri della tavola rotonda Come mai non siamo in otto? Perché manca l'ancillotto? Po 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 fare Tu re Artù non brentolare Presto andatelo a cercare Ogni nobile cavaliere Questo bando rende dentro Che una bella in premio avrà E un castello nel varisotto Chi la gara vincerà Ma sto qui nel interno all'otto Si cimentone la gara Si erbambanti fama chiara Un bel colpo Un gran bel voto Si va bene ma l'ancillotto Orsa presta l'attenzione Sir Flat Nobile campione Oh via bella dobbicella Di cavolo Questo è il mio voto Ecco qua Merlino il mago Arrivare in pace l'ancillotto Prima vita Via l'ancillotto Ma lo siu Che rebeletto Si va bene ma l'ancillotto Arrivare in pace l'ancillotto Arriva l'ancillotto Arriva l'ancillotto Succede un quarantotto E il morale della favola In tavola E in tavola Gran Pavesi Viva la leggerezza Viva Gran Pavesi Gran Pavesi Come un buon pane leggero Leggerissimo Dorato Appetitosi Sempre freschi In tavola Gran Pavesi Con la confezione famiglia Risparmiate Ce ne sono di più E costano meno Gran Pavesi